Se avrai pazienza ti spiegherò tutto, Torito. Cosa hai detto? Niente, ti ho solo invitato ad avere un po' di pazienza. Un delfino parlante! Certo, con te non serve fingere, posso parlare liberamente. Devo avere le allucinazioni perché mi sono immersa troppo. Non sono allucinazioni, Torito. Ma tu parli davvero? Certo, ho qualcosa da dirti. Lei! Ma dove hai intenzione di portarmi? Andremo nella grotta del Picco del Cane e là ti spiegherò di chi sei figlio. E adesso? Dimmi, cos'è questa storia della mia nascita? Sei figlio del mare. Ah, è ridicolo, sono figlio di pescatori e sono stato cresciuto dal vecchio Ipè. No, ragazzo mio, tu sei l'ultimo erede rimasto della grande tribù dei tritoni che viveva nell'oceano. Quale sarebbe la tribù dei tritoni? Ascoltami bene ora. La tribù dei tritoni venne assalita 13 anni fa dall'esercito di Poseidone, il crudele tiranno degli oceani. Poseidone? Sì, proprio lui. Fu allora che i tuoi genitori mi chiesero di portarti in salvo e io ti portai qui. I miei genitori? E adesso che cosa vuoi fare? Mi porterai subito da loro, spero. Questa è una cosa che non posso fare, Toriton. I tuoi genitori sono morti. Ah, non penserai che io creda a questa storia. Poseidone è un tiranno crudele, vuole dominare tutte le creature marine. Per la nostra libertà abbiamo bisogno di te. E io che potrei fare? Sono figlio di un pescatore, sono il figlio di Ippei. Quello che dici non è vero, Toriton, e i tuoi capelli verdi ne sono la prova evidente. Non parlare dei miei capelli. Come vuoi, ma quando ti portai qui c'erano anche un pugnale e degli abiti della tribù dei tritoni. Io non ho mai visto la roba che tu dici. Tuo padre adottivo deve averli nascosti da qualche parte in casa. Quello che mi ha detto il delfino bianco è vero. Non sono il figlio di Ippei, non sono figlio di un semplice pescatore. Io sono... Rispondimi, ti prego. Perché mi hai nascosto le mie origini? Perché non mi hai raccontato la verità sulla mia nascita, Ippei? Cosa dovevo raccontarti? Tu sei mio figlio, Toriton. Lasciami! Toriton! Avevi perfettamente ragione, Gosuke. Il mio ragazzo è figlio del mare. Che sta succedendo? Non sembra un terremoto. Non sembra neanche un maremoto, vero?
noi siamo maledetti. Ci accadrà molto presto qualcosa di terribile. Sei un uccello del malaugurio, Toyo. Guardate! Doridon! È una creatura di Poseidone! Dobbiamo fuggire! Fuggire! Oh, i dei! I dei! Il villaggio verrà distrutto! Presto, prendi il pugnale e i vestiti! Ma dove possiamo rifugiarci? Non preoccuparti, lascia fare a me! Il vecchio Ipei aveva già preparato tutto per darmelo. Doridon, fa presto! Arrivo! Corri più svelto che puoi! Ci sei quasi, presto! Vedi che riusciremo a farcela, Luca. Guadagna terreno. Sarà meglio immergerci. Cosa? Ah! Cerca di trattenere il fiato. Ho un gran dolore alle orecchie, sto per soffocare. Resisti ancora un po', Toriton, e tieni forti ora. Luca, ce l'abbiamo fatta allora? No, non ancora. Il cane sta crollando. Aiuto! Sta cadendo in mille pezzi. Luca, fa tempo! Non togliamoci da qui! Via! Più veloce che puoi! Il picco è distrutto, ma il mostro è morto. Lascia che se ne vada, Ipei. Perché ti dirigi verso il largo? Dove mi stai portando? Non vorrei che gli abitanti del villaggio corrano ancora rischi per causa tua. Oh, no, certo. Non vuoi sapere più che puoi sul tuo passato? Il mio segreto, non è vero? Il mio ragazzo dopo 13 anni se ne va e mi lascia qua solo. Addio, Ipei. Il mio segreto non appartiene alla gente della terra. Toriton, resta! No, non posso. E me ne dispiace. Te lo assicuro. Toriton! Ipei. Toriton mi ha lasciato. Se n'è andato. So che non tornerà mai più. È vero. Toriton ha scelto il mare. Ascolta, non ti sembra di sentire la sua voce? No. Quel ragazzino non sa che mi ha lasciato col cuore pieno di angoscia. Toriton è ritornato al mare. Toriton è ritornato al mare.